una scena davvero imperdibile questa badu e la luna badu e la luna badu e la luna eccoli qua eccoli qua eccoli qua sto facendo il video babba badu e la luna il video mi chiamavano videomaker video video oh yeah badu da una parte e la luna da un'altra e insieme non riesco a quadrarli eccolo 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 vai povera lunina quanto pesa la luna 17 kg la luna il sole quanto pesa beh eccolo lì dietro dietro i rami diciamo oooowa oooowa